Immagina di trovarti in mezzo a un'esplosione di colori, musica e secchiate d'acqua. Benvenuto a Songkran, il capodanno thailandese, dove non ci sono regole e tutto è bagnato. In questo video ti porterò al centro della festa più folle e divertente dell'anno, da tradizioni antichissime, battaglie d'acqua epiche e momenti che non dimenticherai mai. Questo e molto altro in questa nuova avventura. Sei pronto? Perché da qui torna a casa Radici. Il mio tempo nel sud della Thailandia giunge al termine. Ora è il momento di spostarsi verso nord, a Chiang Mai. Il motivo per il quale è bello venire a Chiang Mai è per il Songkran, che è questo festival che dura 3 giorni. E qua Chiang Mai è appunto la città dove viene celebrato in maniera più intensa. Il problema è che stiamo una stagione dei fumi, ovvero i contadini bruciano i campi dalla Birmania, qua al nord della Thailandia, e per la nuova stagione, visto che quei fertilizzanti a quanto pare non sono ancora arrivati, e quindi il cielo, anche se non si vede tantissimo, è grigio, cioè non c'è un cielo. Peccato. Chiang Mai è una città ricca di storia e cultura, immersa in un paesaggio montano suggestivo. In origine fu la capitale del regno Lanna. Il suo nome significa nuova città, in quanto sostituiva la precedente capitale a Chiang Rai. Per secoli Chiang Mai fu un centro politico, commerciale e religioso, caratterizzato da influenze culturali provenienti dalla Thailandia, dalla Birmania e dalla Cina. Come primo giorno decido di visitarne i templi, che testimoniano la profonda tradizione buddista della regione. Attualmente se ne contano più di 300 nella città e nei suoi dintorni, ognuno con una storia unica e dettagli architettonici affascinanti. Una cosa da fare in Thailandia è sicuramente suonare un gong in pieno stile locale. Suono soave, sento già più benedetto adesso. Questi vengono anche utilizzati come luogo di ritrovo per le famiglie, che mangiano serenamente in compagnia dei monaci. Dentro il complesso incontriamo anche questo signore, che ci racconta un po' tutta la storia del tempio, e poi ci introduce nella sua meditazione quotidiana. Dopo il primo giorno passato ad esplorare i templi di Chiang Mai, è tempo di dedicarsi completamente al Songkran. La caratteristica di questo festival è che la gente va in giro con le pistole d'acqua e gavettoni a lavarsi tra di loro. E infatti cominciano a intravedersi i primi preparativi. Mi lava. Oh no, nello zaino! Mi ha lavato! Qua già cominciano a lanciare bombe d'acqua, gavettoni, spara chiunque. Quindi quello che faremo adesso è controattaccare. Andiamo a comprare un bel fucile e domani facciamo vedere qua ai ragazzini come si spara. Dopo aver comprato l'arma giusta, ci godiamo un'ultima sera di pace e tranquillità per le strade di Chiang Mai, che si rivela essere piena di vita, soprattutto tra mercatini, artisti di strada e il classico street food. Una cosa da fare a Chiang Mai è provare il khao soi, il piatto più originale della Thailandia. Khao soi? Khao soi Chiang Mai. Thank you. Andiamo ad assaggiarlo. È come se fosse una zuppa al curry con chicken, col pollo, però un po' più speziata.
qualche verdurina in più, lime, cipolline. Approvato il causone. Ora però è tempo di andare a dormire, ignari di quello che ci avrebbe riservato la giornata di domani. Oggi inizia il Songkran, il capodanno thailandese, siamo armati, la situazione è già pronta a degenerare alle 10:30 del mattino e vedremo se riusciremo a vincere questa guerra oppure verremo inondati e malamente sconfitti. Andiamo! È indegenio, ovunque vai ti lavano. Cioè, infatti adesso c'hanno il fucile. Bisogna stare attenti ai colpi da dietro soprattutto. Poi è divertentissimo. Famiglie, amici e perfetti sconosciuti si spruzzano a vicenda con pistole d'acqua, secchi e persino interi tubi, in un'atmosfera di pura gioia collettiva. Il rumore delle risate degli spruzzi si mescola alla musica e ai colori sgargianti, creando un'energia contagiosa che è impossibile non amare. Allora, se lo becco lo faccio cadere e lo distruggo. Grazie a quel gioco ho vinto questa bellissima camicia e ora sono al 100% in pieno stile Songkran. È giunto il momento di far sul serio. Con tuk tuk e il fucile andiamo a comandare adesso. Un'idea brillante. Praticamente siamo noi quelli che dobbiamo colpire, ma siamo noi quelli colpiti. Poi dura. Fuoco! Wow. Praticamente c'erano solo secchiate. Che frente sono! Perché qua c'è chi ce l'ha fretta, questa è l'infamata totale. Ma il Songkran non è solo divertimento, è profondamente radicato nella cultura e nella spiritualità thailandese. Tradizionalmente il festival segna l'inizio del nuovo anno, secondo il calendario lunisolare buddista, ed è considerato un momento propizio per purificarsi e onorare gli anziani. Le persone visitano i templi per compiere gesti di devozione, come versare acqua profumata sulle statue del Buddha e sugli anziani, un simbolo di rispetto e buon auspicio. Partecipare al Songkran significa vivere un momento unico di condivisione e felicità universale, ma anche scoprire l'anima autentica della Thailandia, dove la modernità incontra l'importanza delle radici storiche e culturali. È un invito a lasciarsi andare, a rinnovarsi e a celebrare la vita con leggerezza e gratitudine.
finisce così il giorno 1 del Songkran, bellissimo, mi piace un casino, penso di non essermi mai divertito così da che ero bambino, cioè veramente è una festa per bambini, ma la fanno tutti, da tutte le parti del mondo, questa è una cosa bellissima. Se dovete venire in Thailandia, venite durante il Songkran perché ne vale veramente la pena. E domani vedremo un po' invece come andrà. Il giorno dopo prendiamo i motorini per raggiungere un posto abbastanza particolare. Una delle attività da fare in Thailandia in generale è l'interazione con gli animali, in questo caso con gli elefanti. Da questo punto di vista ci sono però diverse correnti di pensiero, visto che molte attività che li coinvolgono dal mio punto di vista non sono eticamente corrette, tipo cavalcarli o sfruttarli per eventi da zoo, cioè robe veramente ridicole. Esiste però un baretto sperduto qua in mezzo alle montagne che ti permette di interagire con gli elefanti dandogli da mangiare, che penso sia una cosa carina, quindi non molto impegnativa, alla fine loro si divertono, ci divertiamo anche noi umani, quindi penso sia una bella attività interessante da fare. Lezione di come si dà da mangiare un elefante. Prendi la banana e la dai da mangiare. Opla. Quello che si mangiano anche bambù. Canna da zucchero. Canna da zucchero. Fa così. La ruspa. L'elefante è uno dei simboli più iconici della Thailandia, strettamente legato alla cultura e alla storia del paese. In passato questi animali venivano utilizzati per lavori pesanti, come il trasporto di legname, e durante le guerre dovevano servire come veicoli da battaglia. Ancora oggi l'elefante è considerato un emblema nazionale, rappresentando forza, saggezza e regalità. Nonostante gli sforzi per proteggerli, gli elefanti in Thailandia affrontano ancora numerose sfide. La riduzione dell'habitat naturale dovuto alla deforestazione, il bracconaggio e l'uso improprio nel turismo sono alcune delle principali minacce. Oggi si stima che ci siano circa 3-4 mila elefanti, di cui circa la metà vive in cattività. Il loro futuro dipende dall'impegno collettivo per garantire loro un ambiente sicuro e dignitoso. La cosa migliore da fare a Chiang Mai è sicuramente noleggiare uno scooter, una macchina e perdersi nelle campagne sulle montagne qua. E la cosa ancora più bella è che abbiamo trovato un tempio in restauro, quindi non c'è nessuno, si può visitare, è bellissimo ed è completamente privato. Mettiamoci in marcia per tornare verso Chiang Mai, anche se mi ho completamente dimenticato che il Songkran non è ancora finito, anzi. Nella provincia viene vissuto in maniera più contenuta rispetto alla città, ma allo stesso tempo in maniera più autentica, dove le famiglie e la comunità si radunano per immergersi appieno nella spiritualità della festa, anche se ovviamente musica e danze non possono mancare.
che c'è qua? Pazzesco. Gente genio, paesino a caso in mezzo alla strada. Basta, ho detto abbastanza, basta. È stato bello passare un po' di tempo con queste persone che ci hanno fin da subito accolto come se fossimo parte della loro comunità e prima di salutarci ci hanno dato un'ultima grande lavata. L'ultima sera a Chiang Mai, nonché del Songkran, non poteva che essere con un mega concerto in pieno centro città. Praticamente immaginatevi l'incrocio stradale trasformato a discoteca. E quindi, coinvolto dall'adrenalina, mi lascio trasportare dal flow e godermi questi ultimi momenti di festa. Ultima sera di Songkran non si poteva concludere in maniera migliore. Tanto di occhialino tattico che non userò mai più in vita mia, però devo dire che questo festival, per quanto sia diciamo pesante perché tutto il giorno che ti lavano, insomma non è proprio il top, però è veramente veramente figo, mi è piaciuto tantissimo e è una di quelle cose che veramente provi solo quando vai in certi paesi, la gente, le culture, la tradizione in generale. Cioè questo è il bello di viaggiare, secondo me, non ce n'è. Di questi 3 giorni a Chiang Mai avrò per sempre un ricordo incredibile, fatto di risate, divertimento e posti pazzeschi. Ora è giunto il momento di esplorare l'ultima zona di questo viaggio in Thailandia, la parte più autentica.